Cavolo, guarda che è completamente condensato. Bellissimo. Non ci credo. Che spettacolo, ragazzi. Si sta arroppando, penso che si sta arroppando. Wow, che meraviglia, ragazzi. Peccato tutte ste macchine benedette. Condensa tutto. Ah sì. Non ci credo, Sara. Non è possibile. L'abbiamo beccato in pieno. Al pelo, eh. Finito. Se non ti avessi detto di venire di qua, Finito. finito. No. Non è vero. Grandioso.